Ad inaugurare la Fiera delle Parole, edizione del 2018, ci ha pensato il noto geologo Mario Tozzi con l'Italia intatta, una riflessione tra due paesi, quello meraviglioso dei grandi siti archeologici, delle innumerevoli città d'arte e delle terme monumentali, e quello sfigurato che in Europa vanta il triste primato del più alto consumo di suolo e dove l'inestimabile patrimonio naturale e culturale viene sfregiato, distrutto o svenduto. Con questo sono 9 gli appuntamenti da venerdì a domenica che scandiscono la prima settimana dell'edizione euganea della Fiera delle Parole, promossa dai comuni di Montegrotto e Abano Terme e organizzata da Cuori di Carta. Oltre a Mario Tozzi, che ha dato il via alla Kermesse questa sera da Montegrotto, saranno presenti Maria Rita Parsi, Rosanna Lambertucci, Carla Vistarini e Mita Medici. Inoltre si terrà un ricordo in musica del maestro Claudio Scimone. C'è tutta l'emozione di chi ritorna in un luogo dove è stato bene e al quale è legato da tanti ricordi, racconta Bruna Coscia, direttrice artistica del festival, che dopo l'edizione alle Terme, che chiuderà il 30 settembre, si sposterà a Padova dal 2 al 7 ottobre. In questo primo fine settimana di appuntamenti, continua Coscia, non potevamo non ricordare il maestro Claudio Scimone, un grande amico che non ha mai fatto mancare la sua musica in tante edizioni della fiera. Sarà l'Ensemble dei solisti veneti a celebrare il suo storico direttore domenica alle 21 nel Duomo di Montegrotto. Svision Channel News, Montegrotto Terme.